Oggi preparo con voi i moscardini in purgatorio con un unico ingrediente, due piatti, primo e secondo. Facciamo questa delizia insieme, anzi queste delizie insieme. Iniziamo. E allora, per prima cosa comincio a fare le cose più rompiscatole, se così si può dire. Trito un po' di prezzemolo fresco. Ne sto tritando un bel ciuffo perché mi occorrerà anche per la pasta. Ok, tritato il prezzemolo, il tempo di spostarlo un po', sbuccio qualche spicchietto d'aglio, poi una volta sbucciati tutti divido a metà gli spicchietti e li privo dell'anima. L'anima, che poi non è altro che questo germoglio interno, va tolta per rendere l'aglio più digeribile. Ora, puliti gli spicchietti, due pezzetti me li metto da parte, serviranno per dopo, e gli altri, quindi li lascio interi, li vado a tritare. Ok. Adesso mi occupo della pulizia dei moscardini. Come vi dico sempre, il consiglio sarebbe quello di farveli pulire dal pescivendolo. Loro ci mettono veramente 2 secondi, magari gli lasciate qualche centesimo, l'euro di mancia e fate contenti loro e siete contenti voi. I moscardini, sapete qual è la differenza anzi tra moscardini e polipetti? La differenza è questa: nel frattempo svuoto la sacca, questa operazione andrebbe fatta sotto l'acqua, quindi dicevo, nel frattempo svuoto la sacca. Questi sono moscardini dello Ionio, sono anche abbastanza grossi. Ripeto che però questa operazione andava fatta sotto l'acqua. Svuoto la sacca, tolgo le viscere. Ecco qua. Ok, poi ecco qua. Poi una volta tolte le viscere, devo lavarmi assolutamente le mani. Ecco qua. Vediamo un po' se la sacca è pulita. No. Ecco qua. Quindi dicevo, dopo aver pulito la sacca, vedete, basta girarla così ed è pulita. Ovviamente ora devo andare a risciacquare una volta fatti puliti tutti. Capovolgiamo il moscardino e da qui andiamo a togliere premendo il becco, che non è altro che, vedete, che questa sembra una pallina. Qui, eccola qua. Ok? Poi con le forbici tolgo gli occhi e continuo alla stessa maniera a pulire gli altri moscardini. Quindi tolgo il becco premendo da sotto, eccolo qui, sembra la perla delle ostriche. Allora, la sapete la differenza tra moscardini e polipetti? Hanno entrambi 8 tentacoli, in realtà poi uno non è il tentacolo, lasciamo perdere, però si distinguono per via delle ventose. I moscardini hanno una fila di ventose, mentre i polipetti ne hanno 2. Puliti tutti i moscardini, li vado a sciacquare sotto acqua corrente fredda, bene bene, soprattutto nella parte della sacca interna qui che ho girato, e adesso vado a rigirare per sciacquarla bene sotto l'acqua fredda. Eccoli qui, puliti, pronti per essere
cucinati. Quindi me ne vado sul piano cottura, accendo la fiamma e in un bel tegame metto qualche giro d'olio, poi aggiungo l'aglio tritato, poi un po' di peperoncino, la quantità la scegliete voi in base a quanto li volete piccanti, e poi dopo qualche istante metto i moscardini, copro e faccio cuocere per 4-5 minuti a fiamma bella alta. Ok, durante questi 5 minuti li ho girati una sola volta, li giro ancora, fiamma un po' più alta, sfumo con il vino bianco, come dicevo fiamma alta, coperchio a soffietto, lascio evaporare finché sia vino che acqua saranno completamente evaporati. Faccio evaporare la loro acqua perché potrebbe risultare leggermente amara, quindi meglio toglierla completamente. Benissimo, l'acqua si è asciugata quasi del tutto, quindi va bene così. Sono passati circa 20 minuti, fiamma alta alta. Ora metto i pomodorini in scatola o i freschi se preferite con la loro salsa, aggiungo la passata di pomodoro, sistemo un po', ho fatto come si dice in gergo la scarpetta e a questo punto fiamma medio bassa, copro sempre a soffietto, cioè lasciando un po' aperto, e faccio cuocere per circa 40 minuti. Sommando i vari tempi di cottura, il totale della cottura dei moscardini sarà di circa un'oretta, un'oretta e 10 minuti, cioè da quando li ho messi, proprio dal momento in cui li ho messi a quando poi andrò definitivamente a spegnere la fiamma. Nel frattempo taglio il pane, strofino le fettine con lo spicchietto d'aglio che avevo lasciato intero, diviso soltanto a metà. A me quel sentore d'aglio piace veramente tanto, non so a voi, nel caso saltate questa operazione. E poi, una volta fatte tutte, le dispongo sulla piastra, filo d'olio sopra, giro, altro filo d'olio e porto sul fuoco. Accendo la fiamma, metto a fiamma bassa, tanto il tempo ci sta, e faccio abbrustolire su entrambi i lati. Ok, guardate qua come si è ristretto il sughetto. Ora spengo la fiamma, ho assaggiato e c'è bisogno solo di un pizzichino di sale, quindi non mettetelo prima, assaggiate alla fine. Una manciata di prezzemolo, poi do una bella mescolata e a questo punto faccio due cose. Ora vi faccio vedere che cosa. Numero 1, passo i moscardini in un piatto da portata, non tutti, perché il più piccolo lo spezzetto lo metto nella pasta. Metto pure un po' di salsa e con questa ce la dovremmo fare. Ora metto le bruschette, guardate qua, questo sarà il mio secondo, il nostro secondo. Un po' di prezzemolo per abbellire, ecco qua, uno spettacolo.
Guardate quanto bel pane per farci la scarpetta. E poi il resto del pomodoro e quel moscardino che ho lasciato li utilizzerò per la pasta. Quindi il moscardino lo porto un attimo sul tagliere, non mi fate sporcare 50.000 cose, e lo taglio a pezzetti piuttosto piccoli. Non è tanto, ma va bene. Un po' come quando si fa la genovese. La carne si mangia per secondo, però io un po' ce lascio nel condimento, nelle cipolle. Quindi, ecco qua. E poi prendo una bella padella saltapasta e ci trasferisco tutto il sughetto. Qua ci vuole la leccapentole, non si deve sprecare manco un goccio di questa salsa meravigliosa. Benissimo, ora ci metto moscardino tagliato, salo l'acqua e metto a cuocere la pasta. Mentre la pasta cuoce io ne approfitto per fare questo, quindi inzuppo, cioè inzuppo un po' il pane, un bel tentacolo, e assaggio. Devo dire, ho fatto un morso piccolino, mezzo, anzi 3/4 di bruschetta nel primo morso. Mamma mia, che vi devo dire? Provate a farli così. Questo è il mio secondo, ma ora che finisce di cuocere la pasta, vediamo come esce il primo. Un minuto prima della fine della cottura della pasta accendo sotto al condimento, scotta, sì, quindi scolo la pasta, la passo nel condimento, fiamma alta, faccio finire di cuocere mescolando e facendo saltare ed aggiungendo un goccetto di acqua di cottura della pasta se dovesse occorrere per far terminare la cottura. Ecco qua. Ah, che cremosa che è. Ora spengo la fiamma, metto un filo d'olio, una manciata di prezzemolo, do un'ultima mescolata e la vado a servire. Guardate qua, che faccio? Mi sacrifico? Sicuro? Allora, no vabbè, facciamo, no, due, stavo vedendo se riesco a prendere, no, un pezzetto, eccolo qua, un pezzetto di moscardino, 2 di pasta, mi ustionerò o non mi ustionerò? Secondo me sempre la prima. Mamma mia, di nuovo, fate queste due o unica ricetta e fatemi sapere che cosa ne pensate tramite i commenti qui sotto. Io per il momento vi saluto e come al solito prima di lasciarvi ne approfitto per augurarvi buon appetito.